pensate a quella scogliera quella dove si passeggiava la sera pensate alla barca che non rientrerà più al molo pensate all'uomo solo pieno di sconforto senza più soldi lontano dall'amore pensate al sonno leggero della vita che oramai è sempre più opprimente dov'è il tuo ristoro non più nelle vie disordinate della città non più nel mare che sembra così lontano dov'è il dio che ti protegge non più nelle chiese desolate non più nelle preghiere dove è la vita smarrita nei boschi della noia e del dolore dove sono i sentimenti che ci nutrono non più nell'abbraccio di un amico non più nel sapore di un bacio non c'è più neanche il tifo non c'è più uno spazio un palco uno stadio a renderci felici siamo anime in balia della tempesta che divide cuori e anime siamo fratelli senza madri che ci confortano dove siamo davvero non più nelle piazze occupate da voci e grida i lampioni delle città non spettegolano più perché non sentono più non c'è più nessuno il mare è triste l'uomo lo ha rovinato e depredato ma adesso vorrebbe la compagnia delle coppie che si amano sulle spiagge al calar del sole si farebbe l'amore in ogni dove adesso senza pensare al domani perché il domani non c'è più non andrà tutto bene adesso è chiaro la scogliera a cui penso è lontana la vita che avevo non c'è più